dentro 2 metri. Vai, vai a fare un altro giro. Eccoli qua che stanno arrivando col furgone. Non vedi quel furgone? Anche se salgono sugli scivoli li prenderò tutti quanti, anche se salgono sugli scivoli, anche se sono delle sorelline. Non si passa, parola magica. Non si passa, parola magica. Hai sete? Hai sete? Oh, ho detto se hai sete. Guarda questo che è grosso, sto come parte. Questo è grosso, senti che rumore. Guarda che è grosso questo. Ci vuole molta più pista per alzarsi questo. Vedi che non è ancora alzato. Ancora, deve arrivare giù oltre il fondo là. Comincia a vedere, no, non è ancora. L'ultimo, Sì, si è alzato, già in alto, guarda questo si sta Volo! presa! Ma come sono scivolo?